Se il costo dell'ARC Auto sembrava già piuttosto salato, non c'è da rallegrarsi guardando al presente e, con ogni probabilità, al prossimo futuro. Le tasche degli automobilisti siciliani, già messe a dura prova dal prezzo stellare del carburante, non vedono buone notizie all'orizzonte per quanto riguarda la quota da versare alle assicurazioni per la sola responsabilità civile. Tornata a salire, come evidenziato dall'osservatorio di Facile.it, già a luglio 2022, quando per assicurare un veicolo a quattro ruote in Sicilia, occorrevano mediamente 451 euro, ovvero il 5,5% in più rispetto all'inizio dell'anno. Il dato emerge dall'analisi di un campione di oltre 800.000 preventivi e relative quotazioni, effettuati nell'isola e raccolti da Facile.it nel corso degli ultimi mesi. Durante il primo semestre dell'anno, spiega Andrea Ghizzoni, Managing Director Insurance di Facile.it, l'andamento dei premi RC Auto non è stato costante, ma già da aprile è iniziato il trend al rialzo che, secondo le previsioni, dovrebbe proseguire nei prossimi mesi. Va considerato non solo che molte delle scontistiche messe in atto dalle compagnie durante la pandemia si stanno esaurendo, ma anche che i costi dei sinistri stanno crescendo a causa dell'inflazione. Confrontando la tariffa media dell'ARC Auto di luglio con quella di gennaio, emerge come l'incremento sia stato rilevato, seppur in misura differente, in tutte le province siciliane. A guidare la classifica degli incrementi più consistenti è la provincia di Agrigento, dove lo scorso mese i valori medi sono saliti dell'8,1% rispetto a gennaio, raggiungendo i 388,50 euro. Seguita da Palermo che fa registrare un più 6,7% con 484,53 euro medi e Catania più 5,9% con 463,66 euro. Incrementi inferiori alla media regionale per Siracusa che a luglio ha registrato un aumento del premio medio del 4,9% salito a 395 euro e Messina più 4,1% con 499 euro. Mentre fuori dalla media in valori assoluti a luglio 2022 è stata Messina la provincia più costosa della regione.